Ehi, Zazi, sai benissimo. Dove l'hai preso questa bella giacca? È la minuta dell'email. E da zappa! A patto di sazzicato, parlo di la giacca, là! Certo zappa, bella amica, non è vero? Zazzu! No, azzu! Non posso! Su! Mette! Sono dire! Oh, non c'è da sedersi con l'appetore! Aspettati qui! Sossomiglia al lavoro della dottoressa Sui. Perché tocco le tue cose? Segui i miei diti con i tuoi occhi. E quindi i tuoi occhi non riescono a fare questa cosetta. Non posso fare niente con te. E allora perché hai dato tutti questi punti rossi? Eh? Oh, sono puliti anche! Cosa si intende, dottoressa Sui? Io che non è vero, dottore. Aspetta, se sa che è mio cugino. Io che l'ho trovato la cosa allergico. A cane! Ezio! Come ne possiamo essere tutti? Ah, su! Ah, su! Su! Che non possiamo essere tutti? Ma se fosse Julius allergico, non significa che Sachi deve vivere dall'altra parte? No! È a parte di vivere dall'altra parte! Ora vive qui! Non fa niente, Pink. Julius viene sempre con le intenzioni che aiutarsi. Che lo deve fare una cosetta? È vero, Julius. Qualcuno può essere il suo problema? Può farlo. Ok, sì, Popo. A tutto da Nancy! Su! Benzi! Su! Da Benzi! Salute! Visitiamo della Wow Wow Bola. Bisogna mettere dentro sassi. E allora può giocare dall'altra parte senza farmi dire. Oh no, Sassi! Oh no! Torna indietro! Sì! Woohoo! Gli piace! Gioia, se l'hai fatta! Vai, Sassi! Vai, Sassi! Sì! Aiuto! Oh, vuoi bere? Sai bene? Ok, vuoi bere? Sì, sono andata di Sassi sta di Nintendo. Ehi, dove hai finito, Sassi? Sassi! Vieni qui, Sassi, Sassi! Qui. Questo cosa ne penso? Questa parola lessichi di Sassi. Oh, questo Sassi è un po' di basso. Oh, come tu dici? In caso puoi andare della wow bolla Sassi. Non possiamo per questo. Forse della wow bolla non è buona idea. Ok, Sassi, stai qui per noi pensiamoci una cosetta. Dove siamo? Forse tu se vuoi bere la bolla. Non possiamo farlo questo. Forse tu si chiama i bracci. Forse tu non puoi farlo finire, non potete essere elettrico. Non funziona così, Pink. Oh. Aiuto. Senti, sei dentro! Tutto bene? Oh.
Dimmi, Zuyez, possiamo parlare una cosa? Tutto bene, Zapka? Possiamo parlare una cosetta? Oh no! Sommina con una cosa bruttissima. Rida con me! Quindi, Pra, è tutto di Sazi. Sono trasformata, sono allergico a lui. Oh, non può tornare a vivere con me perché tutto puedo. Non è la sacca che ho fatto per lui. Oh no, ma mi si lo... Ne chiazzi Sazi, chiazzi, sì. Posso stare con te per favore? Certo vuoi stare con me! Ma dove i miei non ti mancano? Sì, non posso chiedere il segretario mio, Sazi. So se chiedi una cosa, prendiamo la cioccolata calda! Ecco da prendete, ecco da prendete te! Grazie, Zaka! Mi manca la mia boss, cose, i miei amici e Zazi. Ecco, sai cosa andiamo a farci? Giochiamo il gioco! Ti abbiamo preso, Zazi! Oh, possiamo lasciarlo per un attimo o parlare solo di Zuyes ancora? Ehi, dove è finito Zuyes? Era qui per 5 minuti. Ho pensato l'ultima volta. Stavo parlando delle sue alizie. Oh no! È stato cavallo! Cos'è? Puoi seguirti a Zuyes? Che ho tolto la soda zozza! Sazi sa meglio con questa giacca canina che non ho mai fatta. Ecco la sacca! Sacca! Hai messo Zuyez? Sì, ma solo sudando. Oh no! Io che non possiamo sedersi noi! No, sa sono da voi, sanno saranno da me. Stavo giocando lassù io. Oh, bello. Esatto, parlare con lui. Sì, spogliate io Tommy Tovallo per favore. Certo. E che la salsa ha trovato una cosa. Andiamo a Tovallo su ora. Oh no. Oh, sì, ho ricordato. Su essere da per giocare da Dio. Credo che sono i visitori. Ora non fa di tempo, non possiamo trovarlo lo stesso. Ma come possiamo trovarlo? Andiamo. Cos'è quella cosa? Aspetta un minuto. Ma questo può passare che ride? Credo questo può passare a tutti i ride. Ora è... Zuyez! Zuyez, mi dispiace che non ho fatto un video di tanto che ne sazi. Lo sai, io non sono stata in essere senza casassi. Per favore, torna! Possiamo fare una cosetta. Oh, grazie ragazzi. Che non possiamo fare un'altra cosetta? Tutto per i miei migliori amici. Sì, ce l'abbiamo fatta. Ah, su. Aspetta. Non chiedo che l'hai il raffreddore. Possiamo farlo. Prendi questo. Ci ho fatto gli acqua che ho fatto con la sacca di sassi. Su. Su. Forse tu non è allergico a sassi. Forse è allergico a... Sacca! Su. Vedi? Su. Adesso insieme. Togliti quella giacca, Zazi! Purtroppo che ha fatto una cosa per Zazi quando gliene ha. E ora tu riesci a tornare. E Zazi, puzzai con noi! Sì! Aspetta un minuto. Ma penso si dica non posso avere un aspetto con la giacca? Stiamo scherzando. Io sono tornato.
Mm? Balloon ping.